Col boulard, stivali ed occhiali, che in frettissimo incognito sto, con la gonna dai mille colori, e un capotto di rosso bordeaux, ma si volta la gente stupita, comandandosi quella chi è. Dalla rabbia mi mordo le dita, ma non scoperta e mi chiedo perché. Per nascondersi la diva, per mischiarsi tra la gente, mille trucchi astuti penserà. Metti un gran fazzolettone e poi sciogli i suoi capelli, dalla testa fino a terra, wow. Ma loro guardano solo a me, ma se sapessi che cosa c'è, ma che da tante curiosità, chi lo sa non capisco perché, mi nascondo ma guardano a me. Metto occhiali colossali, per non farmi più notare, ma voi state lì, ma voi state lì, guardatemi, guardatemi, guardatemi. Grazie. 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 Grazie.